La mattina seguente donna Prassede va a prendere Lucia, che si separa piangendo dalla madre. A costei vengono poi consegnati dall'arcivescovo 100 scudi d'oro. Sono un dono dell'innominato e devono servire per la dote della povera figliola. Agnese va a casa, conta e riconta i soldi ricevuti, dei quali non aveva mai visto più d'uno per volta. E la mattina dopo è in cammino verso la villa di donna Prassede, desiderosa di ricevere la sua Lucia. Desiderosa, scusate, di rivedere la sua Lucia. Lucia rivela il voto ad Agnese. Questa dal canto suo, quantunque non le fosse diminuita quella gran ripugnanza a parlare del voto, pure era risoluta di farsi forza e aprirsene con la madre in quell'abboccamento che per lungo tempo doveva chiamarsi l'ultimo. Appena poterono esser sola, Agnese, con una faccia tutta animata, insieme a voce bassa, come se ci fosse stato presente qualcuno a cui volesse farsi sentire, cominciò: ho da dirti una gran cosa, e le raccontò l'inaspettata fortuna. Dio lo benedica quel signore, disse Lucia. Così avrete da stare bene voi e potrete anche fare del bene a qualcun altro. Come? Rispose Agnese. Non vedi quante cose possiamo fare con tanti denari? Senti, io non ho altro che te, che voi due, posso dire. Perché Renzo, da che cominciò a discorrerti, l'ho sempre riguardato come un mio figliolo. Tutto sta che non gli sia accaduta qualche disgrazia. A vedere che non ha mai fatto il saper nulla. Ma deve andare tutto male. Speriamo di no, speriamo. Per me avrei avuto caro di lasciar l'ossa nel mio paese. Ma ora che tu non ci puoi stare, in grazia di quel birbone, e anche solamente a pensare di averlo vicino con lui, mi è venuto in odio il mio paese. E con voi altri io sto per tutto. Ero disposta fin da allora a venire con voi altri, anche in capo al mondo, e sono sempre stata di quel parere. Ma senza denari come si fa, intendi ora? Quei 4 che quel poverino aveva messi da parte, con tanto stento e con tanto risparmio. È venuta la giustizia e ha spazzato via ogni cosa. Ma per ricompensa il Signore ha mandato la fortuna a noi. Dunque, quando avrò trovato il bandolo di far sapere se è vivo e dov'è e che intenzioni ha, ti vengo a prendere io a Milano. Io ti vengo a prendere. Altre volte mi sarebbe parso un granché. Ma le disgrazie fanno diventare disinvolti. Fino a Monza ci sono andato e so cos'è viaggiare. Prendo con me un uomo di proposito, un parente, come sarebbe a dire Alessia di Maggianico, che a voler dire proprio in paese un uomo di proposito non c'è. Vengo con lui, già la spesa la facciamo noi, intendi? Ma vedendo che invece di animarsi Lucia si andava accorando e non dimostrava che era tenerezza senza allegria, lasciò il discorso a mezzo e disse: ma cos'hai, non ti pare?
Povera mamma, esclamò Lucia, gettandole un braccio al collo e nascondendo il viso nel seno di lei. Cosa c'è? Domandò di nuovo ansiosamente la madre. Avrei dovuto dirvelo prima, rispose Lucia alzando il viso e asciugandosi le lacrime. Ma non ho mai avuto cuore, compatitemi. Ma di su dunque, io non posso più essere moglie di quel poverino. Come? Lucia col capo basso, col petto ansante, lacrimando senza piangere, come chi racconta una cosa che quando anche dispiacesse. Non si può cambiare, rivelò il voto, e insieme, giungendo le mani, chiese di nuovo perdono alla madre di non aver parlato fino allora. La pregò di non ridire la cosa d'anima vivente, ad anima viva, ed aiutarla ad adempiere ciò che aveva promesso. Agnese era rimasta stupefatta e costernata, voleva sdegnarsi del silenzio tenuto con lei, ma i gravi pensieri del caso soffocavano quel dispiacere suo proprio. Voleva dirle: cosa hai fatto? Ma le pareva che sarebbe una prendersela col cielo. Tanto più che Lucia tornava a dipingere con più vivi colori quella notte, la desolazione così nera e la liberazione così impreveduta, tra le quali la promessa era stata fatta, così espressa, così solenne. E intanto ad Agnese veniva anche in mente questo e quell'esempio, che aveva sentito raccontare più volte, che lei stessa aveva raccontato alla figlia, di castighi strani e terribili venuti per la violazione di qualche voto. Dopo essere rimasta un poco come incantata, disse: e ora cosa farà? Ora, rispose Lucia, tocca al Signore a pensarci, al Signore e alla Madonna. Mi sono messa nelle loro mani, non mi hanno abbandonata finora, non mi abbandoneranno ora che la grazia che chiedo per me al Signore, la sola grazia, dopo la salvazione dell'anima, è che mi faccia tornare con voi. E me la concederà, sì, me la concederà. Quel giorno, in quella carrozza, Vergine Santissima, quegli uomini, chi mi avrebbe detto che mi menavano da colui che mi doveva menare a trovarmi con voi? Il giorno dopo. Ma non parlarne subito a tua madre, disse Agnese con una certa stizzetta temperata d'amorevolezza e di pietà. Compatitemi, non avevo cuore. E che sarebbe giovato da affliggervi? A che sarebbe giovato da affliggervi qualche tempo prima? E Renzo? Disse Agnese tentennando il capo. Ah, esclamò Lucia riscuotendosi, io non ci devo pensare più a quel poveretto. Già si vede che non era destinato. Vedete come pare che il Signore ci abbia voluti proprio tenere separati. E chissà, ma no, l'avrà preservato Lui dai pericoli e lo farà essere fortunato anche di più senza di me. Ma intanto, riprese la madre, se non fosse che tu ti sei legata per sempre a tutto il resto, quando a Renzo non gli sia accaduto qualche disgrazia, con quei denari io ci avevo trovato rimedio, ma quei denari, replicò Lucia, ci sarebbero venuti se io non avessi passato quella notte. È il Signore che ha voluto che tutto andasse così, sia fatta la sua volontà. Nella parola morì nel pianto. A quell'argomento inaspettato Agnese rimase lì pensierosa. Lucia, era tenendo i singhiozzi, disse che bisognava avvertire quel poverino, pregandolo di mettere il cuore in pace. Quando saprà che ho promesso alla Madonna. Ha sempre avuto il timore di Dio e voi la prima volta che avrete le sue nuove fatemi scrivere, fatemi sapere che è sana. E poi non mi fate sapere più nulla. Lucia raccomandò poi alla madre di mandare a Renzo parte di quel denaro, a causa dell'amore sincero che nutriva per la ragazza.
Si trovava nei pasticci e certamente in condizione di grave bisogno. Agnese, che voleva bene a quel giovane come se fosse suo figlio, promise ben volentieri, ma era persuasa che egli avrebbe molto sofferto nel dover rinunciare alla sua promessa sposa. Infine le due donne, con molte lacrime, dopo lunghi e rinnovati abbracciamenti, si separarono, promettendosi a vicenda di rivedersi il prossimo autunno al più tardi. Renzo, intanto, per aver partecipato in qualche modo a una giornata di tumulti, era ricercato addirittura da due stati, dal Ducato di Milano e dalla Repubblica di Venezia. Infatti il governatore Don Gonzalo aveva protestato col signore residente veneziano, perché un malandrino, un ladrone pubblico, un promotore di saccheggio e domicilio, il famoso Lorenzo Tramaglino, aveva trovato ospitalità nel territorio bergamasco. Tutto però era finito lì. Infatti, quando Venezia rispose che il suddetto malandrino era introvabile, nessuno si ricordava più di lui. L'astuto Bartolo, fiutata l'aria, aveva consigliato al cugino di cambiar paese e gli aveva fatto assumere il nome fittizio di Antonio Rivolta. Lo pseudonimo non era stato scelto a caso, ma voleva forse sottintendere la rivoluzione, che Renzo non aveva affatto meditato. Esso comicamente eludeva le ricerche e si faceva gioco dei ricercatori.